Carta di vini alla Stua de Michil, siamo quindi alla Perla, è un 4 stelle diciamo modesto, nel senso che sono modesti i costa, no? Insomma, dice, vabbè, non c'è poi tutta questa concorrenza come a Courchevel in Francia, no? Queste località chiaramente che devono essere assolutamente 5 stelle o 5 stelle lusso, e quindi siamo all'interno della linea di Hotel of the World, quindi è questa catena, immagino quasi esclusivamente di 5 stelle, adesso devo andare un po' a indagare. Sì, Ci sarà, 4-5 stelle. Diciamo che la famiglia Costa sono osti dell'ospitalità. in realtà dovrebbero avere almeno 5 stelle, anche 5 stelle lusso, perché poi in realtà ci sono delle cose che si toccano, adesso a parte chiaramente l'accoglienza, la bravura del sommelier come dello chef, la stella Michelin, però comunque sono delle cose, come dire, che si toccano con mano, ecco, quindi questi sono un po' gli stand, un po' come le bottiglie in una cantina, che Certo, chiaramente vanno mantenute bene, ecco, quindi noi altrimenti sfogliando la carta della Perla, che è proprio un bel librone, abbiamo già visto i vini appunto al bicchiere, abbiamo visto che ci sono anche delle birre da quest'anno, sì, diceva, ci sono delle ottime birre, io ad esempio col dessert, con il soufflé, il vostro soufflé, ho apprezzato una birra al colore sia del Pedro Jimenez che del Coca-Cola, ecco. Il sì, colore è alla quello. Xiaoyu di Baladin, il primo produttore Teo Musso di produzione di birre artigianali in Italia, Sì, Piozzo, sì. ecco, particolarmente noto. Tra l'altro, sfogliando